Ciao a tutti cari amici, benvenuti nuovi, bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Con la lettura di oggi voglio andare a vedere quali sono le qualità che gli altri vedono in voi. Abbiamo tre scelte. La prima scelta è la carta del gufo. La seconda scelta sono gli uccellini. E la terza scelta è la carta della tigre. Vi ricordo come sempre che sono letture fatte per un collettivo, per un gruppo, quindi potrebbe essere che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Nel caso non risuonasse nulla, potete anche ascoltare una delle altre letture. Se vi fa piacere potete anche ascoltarle tutte e tre. Magari c'è qualche messaggio in ognuna di loro che vi può essere utile. Bene, ci vediamo nella vostra lettura. E benvenute alle persone che hanno scelto il gufo. Quindi andiamo a vedere quali sono le qualità che gli altri vedono di voi. Il gufo è una carta che parla di osservazione, della capacità di osservare, la capacità di, in questo senso, anche valutare. Il fatto di riuscire ad essere una persona che magari ha tutto sotto controllo, che riesce ad avere occhi in ogni posto, super attenta. La carta del gufo parla anche, proprio per questa grande, diciamo, capacità di controllo e autocontrollo, fa anche riferimento a qualcuno che, diciamo, di cui ci si può fidare, qualcuno ehm, che può essere messo, come vi posso dire, a protezione di qualcuno o di qualcosa. Ok? Andiamo a vedere con i tarocchi che cosa vi vogliono dire. Ok. Abbiamo un 10 di spade, la carta del mondo e un 2 di bastoni. Beh, allora, sicuramente una delle cose che la gente apprezza di voi è la capacità di tirarsi su, di rinascere, di rigenerarsi, di ricominciare da capo. Perché comunque abbiamo un 10 di spade. Il 10 di spade è la carta della fine sofferenza, quindi qui si tratta della vostra capacità di chiudere i cicli, come anche il mondo è una carta di compimento, e di ricominciare da capo. Per certi versi queste carte fanno anche riferimento alla vostra capacità di elaborare, trasformare, trasmutare, sopravvivere anche alla sofferenza. Sento che è come se vi sentissero molto positive come persone, perché comunque avete capacità di guardare al futuro, avete questa genuinità, questa sorta di purezza, questa positività, nonostante appunto le sofferenze che la vita ci mette davanti, ok? Andiamo avanti, vediamo che altro dicono. Abbiamo un 8 di bastoni, un fante di denari, la carta del matto e un 4 di spade. Sì, di nuovo, sento fortemente questa vostra genuinità d'animo, questa positività, il fatto di voler sempre andare avanti, di guardare al futuro con ottimismo. Siete comunque delle persone cariche di energia, con una forte carica vitale, mi verrebbe da dire. Diciamo che si sente la vostra presenza quando ci siete. Siete anche persone attente al dettaglio. Vi ripeto, il gufo è la carta dell'osservatore e qui c'è qualcuno che sta comunque osservando con questo fante di pentacoli qualche tipo di realtà. La carta del matto
parla di genuinità, di purezza d'animo, parla di fiducia, ma veramente sento che siete persone davvero pulite, siete anche in una fase di guarigione probabilmente, o molti di voi può essere che abbiano guarito o stiano guarendo da questa sofferenza, da questo 10 di spade. Sento che è una sofferenza profonda, probabilmente che vi ha un po' sconvolto la vita. Però nonostante tutto avete questa capacità di reinventarvi, di ricostruirvi, di andare avanti, di guardare al futuro con ottimismo, appunto, di avere sempre una parola gentile per tutti, mi dicono. Ok, andiamo a vedere che altro vi dicono. Sento anche che molti di voi sono una di quelle spalle sicure su cui appoggiarsi eh, quando si ha bisogno, cioè siete delle persone abili a confortare il prossimo, ad aiutare, a dare amore, mi verrebbe da dire, perché comunque avete una carta di guarigione. Può essere la vostra, ma può essere anche che sia il fatto di supportare gli altri. Mm? Fante di coppe, asso di bastoni. Sì, ripeto, la vostra genuinità e generosità d'animo è senza pari. Vi dico, il fatto di essere puliti a livello proprio di anima, a livello di pensieri e di cuore, alle volte non è sempre un bene. Troppo puliti fa risultare ingenui. Quindi forse, ecco, cercate di rimanere con i piedi per terra, questo è un consiglio che vi danno le carte, però davvero sento che gli altri vi vedono come persone sempre disponibili, pronte a dare, pronte ad aiutare. Probabilmente qualcuno è anche o sta studiando, ok, per diventare un curatore, un terapeuta. Mm, sì, mi parlano di medico. E un'altra delle qualità che io vedo è che siete molto dinamici. Questa vostra capacità di rimettervi in piedi, come vi dicevo prima, non è solo da un punto di vista pratico, è proprio da un punto di vista globale, sia mentale che anche emotivo. Cioè, c'è un dolore, ok, lo trasformo, boh, è stato quello che è stato. Non siete persone che si crogiolano nel vittimismo o nel dolore, siete persone che forti, che reagiscono. Ripeto, vi sento con una buona vibra. Ok, andiamo a vedere cosa dice Osho. Vediamo qualche altro messaggio in più. Wow, tre arcani maggiori. Il mutamento, ruota della fortuna, il condizionamento, il diavolo al contrario e il ribelle è la carta dell'imperatore. Ripeto, qui avete il mondo, qui avete la ruota della fortuna e la vostra capacità di essere malleabili, di essere flessibili che attira le persone. Vi vedo con tanto spirito positivo. Siete, guardate, è un po' come in fisica quantistica si dice che la realtà è influenzata dall'osservatore. Il gufo è l'osservatore e la realtà, il mutamento è influenzato dall'osservatore. Quindi qui si tratta della vostra capacità di canalizzare un'idea, di concretizzare un'idea, di guardare quest'idea. Ripeto, vedo tanto entusiasmo, tanto voglia di vivere. Qui c'è qualcuno che probabilmente in questo periodo sta guarendo
il proprio bambino interiore. Il fatto che ci sia la carta del gufo che parla appunto di osservatore può anche essere un osservatore, scusate, un'osservazione interna, ok? Quindi qualcuno che impara, inizia a fare uno studio interno su di sé, a guarire, a curare. E ve lo dico perché qui abbiamo il condizionamento al contrario, che è la carta del diavolo al contrario. Quindi in qualche modo ci si sta liberando da questo condizionamento ed è per quello che c'è il 4 di spade. Quindi un'altra dote positiva che vedo negli altri in voi è il fatto che non vi fate condizionare più di tanto, o se era un atteggiamento che avevate nel passato, adesso non è più così, state trasformando questo condizionamento che avevate, diciamo. È un po' come se ci fosse una via d'uscita, ecco, da questo condizionamento. Sento che lo state lavorando, state studiando come elaborare, come togliervi di dosso appunto questo condizionamento. E difatti qui abbiamo la carta del ribelle, che è la carta dell'imperatore. Qualcuno che crea le proprie regole, crea le proprie condizioni senza sottostare. Siete in un periodo di cambiamento, sento, ma qui avete anche il mondo, qui state riflettendo e studiando, state lavorando sul bambino interiore, io sento, e qui veramente farete dei movimenti in avanti per proporre la vostra realtà e le vostre regole, come appunto vi dicevo prima. Ok, andiamo a vedere una carta da parte delle fatine, vediamo che cos'altro vi vogliono dire. L'ultimo messaggio, grazie. Essenza. Wow. Gli altri vedono qual è la vostra reale essenza. Qui ragazzi c'è un risveglio del bambino interiore per qualcuno, c'è quella rinnovata giocosità, positività, il guardare alla vita con entusiasmo, con illusione, il voler fare, il dire no, ok, così a me non sta bene e adesso mi ribello alle regole che mi hanno sempre dato. Questa è una di quelle cose che gli altri vi ammirano, il fatto di non sottostare a certe regole, nonostante magari possano sembrare un po' strane le vostre di primo acchito, però comunque voi andate avanti per i vostri obiettivi, fate delle azioni decise per concretizzare quello che è la vostra realtà. E questa è una dote che gli altri appunto vi invidiano un po', no? È una qualità che gli altri vedono in voi. Il fatto di saper ricominciare e di ricostruirvi, ok, in base a, a quello che è la vostra realtà, a quello che è più vicino al vostro bambino interiore. Qui c'è davvero un lavoro di osservazione, vi vedono, guardate, mi vengono in mente i terapeuti perché io sono terapeuta e una delle prime cose che si fa quando arriva una persona da noi è osservare fondamentalmente. A livello energetico la prima diagnosi che si fa è attraverso l'osservazione. E quindi questo gufo parla appunto proprio di quello, di osservare le cose nel dettaglio e non solo in apparenza. Il gufo ha la testa che si gira a 360 gradi, per quello che prima parlavo di capacità di controllo, qui c'è qualche cosa che cambia, avete il mondo, avete la ruota della fortuna. È riferito alla vostra capacità di rinnovamento, alla vostra capacità di crearvi un mondo nuovo. Ma che bello, avete un sacco di qualità, devo dire. Rialzarvi, trasformare, cavalcare direi di più la sofferenza, guardare al futuro con vita positiva. State comunque lavorando su di voi, sul vostro bambino interiore, quindi c'è quello che è una crescita spirituale, avete buone doti di comunicazione, siete persone attive, cioè che quando dicono qualche cosa poi le fanno, state comunque cercando di creare la vostra realtà senza farvi condizionare e fondamentalmente una delle qualità che la gente apprezza di più è la vostra essenza. Bellissima lettura, devo dire, amici del gufo. Io spero che vi sia stata utile. Vi ringrazio di essere stati qui con me.
Vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! E benvenute alle persone che hanno scelto gli uccellini. Andiamo a vedere anche per voi quali sono le qualità che gli altri vedono in voi. Innanzitutto gli uccellini sono, o perlomeno io li collego a quello che è la libertà, perché volano, possono andare dove vogliono, hanno questo senso di, diciamo, autosufficienza, nel senso che gli uccellini si appoggiano su un ramo, però se anche il ramo si dovesse rompere, loro hanno sempre le loro ali alle quali fare affidamento e non cadono, non cascano, insomma. Andiamo a vedere con i tarocchi che cosa vi dicono. Un altro risvolto degli uccellini è il fatto che ci sia una buona capacità di comunicazione. Gli uccellini cinguettano, quindi si parla, probabilmente per qualcuno si parla proprio di canto, magari avete delle doti artistiche, quindi cantate o suonate, insomma, oppure si parla proprio di capacità di comunicazione, mi parlano di poesie, magari siete bravi a scrivere e mi parlano anche di scrittura automatica. Per qualcuno potrebbe far riferimento a quello che è il dono della scrittura automatica, ok? Allora, andiamo a vedere anche con i tarocchi. Abbiamo un 6 di bastoni, che è una bellissima carta, perché è la carta del riconoscimento, è la carta di colui che ha raggiunto un obiettivo, di colui che è vittorioso, è la carta di colui che guida le masse e in effetti con la carta degli uccellini ce l'abbiamo, nel senso che ritorniamo a quelle che sono le doti comunicative. Abbiamo anche un 9 di bastoni. Il 9 di bastoni fa riferimento alla vostra capacità di difendervi, alla vostra capacità ehm, di mettere i paletti anche, mi verrebbe da dire, no? Probabilmente, perché qui la figura fa vedere una persona che ha una fascia sulla testa, come per dire che si è ricevuti un colpo in testa. Probabilmente è per quello che ci si sta difendendo. C'è una certa esperienza nel difendersi, nel accusare i colpi, ok? Nonostante questo, o probabilmente grazie a questo, c'è la carta del 6 di bastoni e abbiamo poi anche la carta della giustizia, quindi sicuramente gli altri vedono una sorta di rettitudine che può essere sia morale sia pratica. La carta della giustizia parla sempre di una persona giusta, di una persona equilibrata. Abbiamo poi il 5 di bastoni, un 7 di coppe e qui il 5 di bastoni sento che riguarda la competitività, probabilmente perché appunto avendo questo 6 di bastoni che parla di successo, parla di qualcuno che è in grado di guidare un gruppo, in un certo senso ci sta che siate anche competitivi, perché giustamente se si vuole arrivare a degli obiettivi bisogna anche un attimino essere competitivi. E un'altra cosa che emerge con questo 7 di coppe è che avete tante possibilità, o perlomeno siete in grado di crearvi tante possibilità, tante... È un po' come dire, ok, riesco a vedere in grande, riesco a vedere le cose da un punto di vista più ampio e quindi a capire quali potrebbero essere da un certo punto di vista sì le possibilità, dall'altro i vari risvolti nel caso io agisca in un modo piuttosto che nell'altro. È un po' come quando si gioca una partita a scacchi, no? Prevedere le mosse dell'avversario. Abbiamo poi un 3 di coppe e un 8 di pentacoli. Il 3 di coppe fa riferimento agli amici, quindi sicuramente vi reputano un grande amico o una grande amica, una persona con la quale si può star bene in compagnia, una persona alla quale piace comunque festeggiare, perché il 3 di coppe è una carta che parla di festeggiamento. Ehm, Sento comunque che si tratta di
come vi posso dire, di una comunione, cioè il vostro è uno star bene insieme agli altri. Siete persone che stanno molto bene insieme agli altri. Siete anche grandi lavoratori, devo dire, perché avete anche un 8 di pentacoli. Probabilmente siete persone che non lasciano niente al caso, che valutano tutto nei minimi dettagli, ok? Ma poi, secondo me, avendo questa carta degli uccellini, che tra l'altro notavo, sono 3 uccellini, il 3 di coppe, ehm, sento che c'è molto spirito di amicizia, c'è molto spirito di unione, come si dice, compagnerismo. Ok, andiamo avanti, vediamo che altre carte vi danno. 3 di bastoni e asso di denari. Sì, sento che gli altri vi vedono come persone vincenti, come persone che quando si mettono in testa una cosa poi raggiungono l'obiettivo. Avete chiarezza mentale, siete chiari nel dialogare, nel comunicare. Non siete persone che insomma girano intorno al problema, ecco, dite quello che c'è da dire, probabilmente assumete anche dei piccoli screzi che potrebbero esserci, ma non siete giusti, insomma, siete persone affidabili. Se vi si chiede un parere, gli altri sanno che siete onesti, che non dite qualche cosa solo perché l'altra persona se lo aspetta, insomma. Sono carte molto belle, di rettitudine morale, di sì, capacità di comunicazione direi, capacità di strutturare una difesa e anche un vostro luogo di comfort, perché comunque voi che siete di qua dei bastoni siete al sicuro, vi sentite al sicuro, sapete come creare la vostra sicurezza. Ripeto, poi vi vedono molto di compagnia, allegri, grandi buoni d'animo mi verrebbe e di spirito mi dicono. Andiamo a vedere con i tarocchi di Osho che altro vi vogliono dire. Avete doti comunicative eccellenti, direi. Andiamo a vedere con Osho. Giochi politici. Il confronto e creatività. Giochi politici. È un 7 di spade. Qui c'è la giustizia. Siete persone, come vi dicevo prima, rette, che hanno una sorta di rettitudine morale. Il punto qual è? Che probabilmente questo dovervi difendere, ok, fa sì che voi certe volte indoriate un pochettino la pillola. Ok, magari è vero, avete grosse capacità comunicative, ma certe volte riuscite a non ferire la gente proprio perché non siete diretti. C'è una sorta di girare un po' non dico girare intorno al problema senza trovare una soluzione, però sì, indorare la pillola, diciamo che addolcite un po' quello che dovete dire e alle volte potrebbe sembrare che stiate facendo dei giochi politici. In realtà sento che lo fate per non ferire le persone. Il fatto che ci sia la carta del confronto mi fa capire che siete persone che accettano quello che è la diversità, ok? Accettano quello che è la differenza tra le varie persone, tra le varie idee. Vi dico, c'è questa sorta di competizione in voi che alle volte può essere positiva, ma alle volte può esserlo un pochettino meno. Diciamo che quello che sento è che non è proprio tipico vostro, anzi, se devo dirvela tutta, vedendo queste carte, siete più personaggi che cercano di mediare quello che sono i bisticci, le discussioni, insomma. E per quello che riguarda la creatività,
e la carta dell'imperatrice, quindi sento che le persone hanno un'idea di voi, di persone creative. Vi dicevo prima, potrebbe essere che qualcuno qui sia musicista, sia cantante o qualcosa per lo stile. Diciamo che avete una grossa capacità di creare, di espandere, di andare oltre quelli che sono i vostri progetti, ma ve lo sudate, nel senso, ve lo lavorate tutto questo successo, questa chiarezza mentale e questa espansione e abbondanza e prosperità. Comunque questo è quello che vedono gli altri di voi. Quindi, facendo un riassunto, buone capacità di comunicazione, anzi, vado prima a estrarre la carta delle fatine, poi facciamo il riassunto. Umiltà, wow, wow, sì, sì, sì. Allora, riassunto. Avete forti doti comunicative, sapete mediare, siete persone rette moralmente, mentalmente, anche fisicamente, siete persone corrette, insomma. Diciamo che avete anche acquisito un certo grado di saggezza dove riuscite a moderare il modo in cui vi esprimete. Siete competitivi, cercate sempre di trovare delle alternative valide, siete persone che amano stare in compagnia, gli amici apprezzano la vostra compagnia proprio perché avete questa buona capacità di dialogo. E oltretutto potreste essere proprio persone che guidano le masse. Quindi mi parlano anche di un canale di YouTube, quindi magari per qualcuno qui si tratta di giornalismo piuttosto che di appunto fare dei video di informazione o di intrattenimento, ok? Siete grandi lavoratori con una forte propensione alla verità, anche se appunto ormai avete imparato a, a come esprimervi, come dire la verità in modo da non ferire gli altri. Avete doti imprenditoriali, sento. Un'altra delle vostre doti è che in qualche modo accettate gli altri per così come sono, senza fare necessariamente confronti, perché siete umili ed è un'altra delle qualità che le altre persone vedono in voi. Wow, ma che bella, bella stesa. Amici degli uccellini, spero che la lettura vi sia stata utile. Io vi ringrazio di essere stati qui con me. Vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao. E benvenute alle persone che hanno scelto la tigre. La tigre come animale è un felino, quindi qui si parla di istinto felino. A me viene sempre in mente un po' il gatto in realtà, più che la tigre, quando si parla di felino, perché giustamente è un felino più nel nostro costume, uso e costume quotidiano. La tigre parla di capacità di difesa e anche alle volte di aggressività, ma è un'aggressività buona, positiva direi. Non so se sentite dei rumori, ma stanno martellando. Spero che non disturbino troppo. Ok, andiamo a vedere con i tarocchi che cosa vi dicono. Ok, partiamo da un 8 di coppe, da un 5 di bastoni. Probabilmente siete persone a cui piace molto viaggiare, non vi, diciamo così, radicate troppo in qualche posto. Suppongo che siete anche persone un po' solitarie, magari per timidezza o per insicurezza più che tutto. Diciamo che lo spirito della tigre è anche un po' accentuato dal 5 di bastoni, è quello della competitività, ok? Il 5 di bastoni parla di competenze da un punto di vista sia lavorativo che magari di amicizie. Nella vita in generale c'è qualcuno qui che non ha paura a lottare per ottenere quello che desidera, insomma.
Il punto è che con questo 3 di pentacoli vi sento un pochettino insicuri. Una delle cose che vedono gli altri è questa che poi non è più che insicurezza, la sento come un'umiltà, ok? Cioè voi la vivete probabilmente come insicurezza, però gli altri la sentono come se fosse un'umiltà, come di dire ok, è veramente brava nel suo lavoro questa persona, ma non lo riconosce. È veramente agguerrita, ma non se ne rende conto, una cosa per lo stile. Ok, sicuramente siete persone fedeli, direi anche decise, nel senso che comunque avete un cavaliere di bastoni, siete persone determinate che hanno una certa, come vi posso dire, un certo entusiasmo per la vita, ok? Il 10 di coppe mi dice che siete persone che tengono molto alla famiglia, o probabilmente siete persone che hanno una famiglia ehm, felice, appagata. Il 10 di coppe è sempre un compimento pieno da un punto di vista sia emotivo, ma anche proprio pratico. Ehm, è globale, diciamo, lo sento più globale rispetto a un 10 di pentacoli, per esempio. Poi abbiamo un 4 di coppe, un 6 di spade e un 3, scusate, un 2 di bastoni. Sì, siete persone molto protese in avanti. Difatti qui avete due carte di viaggio e il 2 di bastoni che parla proprio del guardare al futuro con positività. Quindi sento che da un lato siete persone positive, che siete disposte comunque a lottare, a combattere, avete quello che dicevo prima, essere la competitività per ottenere quello che voi volete. Quando vi mettete in testa un obiettivo, andate avanti per la vostra strada e fate di tutto per ottenerlo. Avete questa sorta di stabilità a livello emotivo, probabilmente o avete creato una famiglia molto stabile che gli altri anche un po' vi invidiano perché continuano a dirmi invidia, invidia, invidia. Ehm, ecco, il 4 di coppe molte volte parla di una sorta di cecità, no? Quindi in questo caso io lo sento in maniera positiva, nel senso che è un come un non mi faccio distrarre. Sono cieco a tutto quello che c'è di esterno che mi possa distrarre e vado avanti per l'obiettivo che mi son prefisso con determinazione, con entusiasmo, con passione. Per molte persone si tratta veramente di fare dei viaggi, di andare alla conquista sì, di qualche cosa che per voi è importante, potrebbe essere proprio questo 10 di coppe, o semplicemente il fatto di scoprire sempre cose nuove. Sento che per molte persone è molto importante questa fase della non staticità, diciamo. Ok, andiamo a vedere con i tarocchi di Osho che cosa vi vogliono dire. Poi andiamo a fare di nuovo. Ok, il riassunto. Giochi politici, ricettività, la fonte. Guardate, ve lo metto così perché sennò. Ok. La fonte e la guida. Qui anche nella stesa numero 2 è uscita la carta dei giochi politici, qui sento che fa riferimento al fatto che sappiate anche lì come parlare, come indorare in un certo modo la pillola nel caso dobbiate dire qualcosa a qualcuno. La carta della ricettività è una carta che parla di intuizione, di attenzione, in effetti la tigre, prima di partire all'attacco, si mette ferma, accucciata, in osservazione e soprattutto in attesa, ed è un'attesa passiva. La ricettività ricorda un po' ehm, quella carta, che non è una passività negativa, è una passività che vi permette di ascoltare.
ok? Quindi qui per qualcuno si potrebbe trattare appunto della capacità di ascoltare, della capacità di incoraggiare, mi verrebbe da dire, la capacità di creare questa famiglia, perché qui avete anche un 3 di pentacoli che parla di guida, ok? Il 3 di pentacoli è questa carta qui, quindi si tratta di qualcuno che è in grado di trovare la propria guida interiore. È un po' come se voi andaste avanti per conto vostro, senza seguire ehm, le indicazioni di qualcuno. Voi fate sia il viaggio interiore a livello spirituale che a livello mentale, c'è un'autoanalisi, c'è appunto quello che è una sorta di passività che può essere interpretata come ricettività. La fonte è un asso di bastoni, è l'energia allo stato puro. Ma io vi sento veramente in una fase di esplosione. La carta della guida, come vi dicevo, che è questo 3 di pentacoli, in realtà ehm, parla di qualcuno che è in grado di trovare la propria guida interiore. Sento che, ripeto, per qualcuno si parla di una sorta di solitudine costruttiva, ricercata da voi, in modo da poter andare avanti per i vostri obiettivi, in modo da poter fare quel tipo di lavoro interiore. Andiamo ancora ad estrarre una carta delle fatine e poi facciamo un riassunto, perché la carta della fonte veramente è la scintilla divina, ok? O comunque la scintilla ehm, che dà adito a tutti, a tutto, scusate. No, stavo guardando perché qui sicuramente siete persone che fanno valere il vostro volere con questo 5 di bastoni e che siete un po' insicuri. Coraggio e ricerca. Allora, ricerca ve lo metto qui e il coraggio ve lo metto sotto la carta della tigre. Anzi, ve li metto così. Ok. Quindi un'altra qualità che gli altri vedono in voi è quella del vostro coraggio. È un po' perché la fatina qui è a braccia aperte, sta aspettando qualcuno, sta aprendo le braccia a qualcuno. E qui se ci fate caso nella carta della ricettività anche le braccia sono in senso, cioè sono rivolte verso l'alto, come per dire ok, sono aperta a quello che arriva, sono ricettiva. Quindi qui parla del coraggio che avete nell'affrontare quello che vi capita, nell'affrontare le situazioni di vita, diciamo un po' burrascose. Vi sento accaniti, ma accaniti in senso positivo. State bene, siete pronti a sostenere la vostra verità, ok? Quindi riassumendo, molti di voi sono viaggiatori, determinati, forse un po' insicuri, ma gli altri percepiscono questa sorta di insicurezza come un'umiltà. Siete persone affidabili, di cui ci si può fidare, che si battono, diciamo, per il gruppo, se vogliamo. Non vi lasciate distrarre, ok? Quindi quando puntate un obiettivo andate dritto per quell'obiettivo. Siete perfettamente in grado di trovare la vostra fonte di ispirazione, la vostra guida interna. Siete buoni ascoltatori, positivi come persone, avete buone doti da mediatore, insomma, cercate di, come vi dicevo prima, di far capire le cose alle persone in modo dolce. Questa carta in realtà è un sette di spade, molte volte viene vista come una carta negativa, però qui stiamo cercando di tirar fuori tutto quello che è il buono dei tarocchi, tutto quello che sono le vostre qualità, quindi è anche la capacità di saper mediare. Sapete creare un'armonia e sapete difendere questa armonia che c'è intorno a voi, insomma. Bene, cari amici della Tigre, questo è quello che avevo per voi.
Spero che in qualche modo la lettura vi sia stata utile. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!